Io ho semplicemente esposto una posizione che deve essere anche di difesa di noi amministratori, che non siamo degli untori. Se c'è una legge che prevede l'interruzione di gravidanza, la legge si applica, noi non abbiamo discrezionalità, il medico ha l'obiezione di coscienza, l'amministratore deve chiedere l'applicazione della legge e così vale per il fine vita, perché il fine vita non è da autorizzare, è già autorizzato da una sentenza, è da regolamentare. Assolutamente rischiamo veramente il Far West, perché ognuno interpreta le norme come vuole. Non c'è nessun botta e risposta con il patriarca sul fine vita, evidenzia il presidente Zaia, che ancora una volta spiega come una legge ci sia già, ma è importante che vada regolamentata. Questo dopo le parole sul tema espresse da Monsignor Francesco Moraglia. La domanda, scrive, è se di fronte a questioni riguardanti il fine vita sia corretto porre come criterio la possibilità di provocare la morte o accelerarla nel momento in cui si vive un disagio fisico o psicologico. Tale concetto di libertà è riduttivo. Infatti, continua, quando una legge tocca l'esperienza umana in punti così sensibili, quali la nascita o la morte, non costituisce solo un apparato tecnico di norme e disposizioni, ma interagisce con la sensibilità comune e la cultura, plasmandole in modo irreversibile. Assecondare una tale deriva conduce, favorendo una cultura e una mentalità volte ad annullare la vita umana piuttosto che tutelarla, ad apprezzare così sempre meno la vita. In nome di una presunta libertà specifica, Moraglia, si rischia di percepire sempre più come un peso malati, anziani e disabili. È questa la libertà che desideriamo per noi e per gli altri? È questo il maggior bene che vogliamo e cerchiamo? Oggi, scrive infine, lo sviluppo sempre maggiore delle cure palliative rende concreta e praticabile la strada di un accompagnamento dignitoso della persona umana. Chi soffre ma si sente accompagnato, curato e sostenuto ripugna la logica di morte che è effetto di disperazione e assenza di speranza.